Bobby Solo, pseudonimo di Roberto Satti, è nato a Roma nel 1945 da una famiglia di origine friulana. Fin dall'adolescenza si appassiona al rock and roll, diventando un fan di Elvis Presley, a cui si ispira nello stile e nel modo di cantare fin dall'inizio. Impara a suonare la chitarra, compone le sue prime canzoni. All'inizio degli anni 60 il papà, che lavorava allora come dirigente per l'Alitalia, viene trasferito e la famiglia si sposta da Roma a Milano. Il nome Bobby Solo è nato da un malinteso quando suo papà, che era un ex ufficiale dell'aeronautica, si rifiutò di vedere il suo cognome utilizzato per fare rock. Il direttore della casa discografica propose di adottare solo il nome di battesimo all'inglese e disse alla segretaria: scrivi Bobby Solo Bobby. Lei capì male e nacque il nome d'arte, Bobby Solo. Ha debuttato nel 1963 con il suo primo 45 giri, che conteneva la canzone Ora che sei già una donna. Ma il successo arriva nel 1964, quando al Festival di Sanremo canta in coppia con Frank Lane il brano Una lacrima sul viso, che ascoltiamo poi dalla voce di Sante. La canzone ha il testo di Mogol, la musica di Bobby Solo, che però non la firma perché non è ancora iscritto alla SIAE, per cui lascia la firma al direttore artistico Hiller Pataccini. Durante il festival Bobby Solo ha un improvviso abbassamento di voce che gli impedisce di cantare in diretta, sicché canta in playback, ed è stato uno dei primi casi quando al festival era assolutamente vietato cantare la voce registrata. E questo gli ha impedito la vittoria a Sanremo, perché era contro il regolamento. Ma Una lacrima sul viso diventa comunque un grande successo internazionale. Nel 1965, l'anno dopo, la vittoria arriva a Sanremo con Se piangi, se ridi, eseguita anche da altri, dai Minstrels e da altri gruppi, ed è una specie di risarcimento per il mancato trionfo dell'anno precedente. In questi anni presenta i suoi diversi brani di successo. Nel 66 Non c'è più niente da fare, Una granita di limone, Domenica d'agosto nel 69. Ritorna a Sanremo nel 1969 abbinato a Iva Zanicchi con la canzone Zingara, che ascolteremo di seguito dalla voce di Elisa. Nel 67 si era sposato con una ballerina francese da cui ha avuto Alain tre figli, Alain, Chantal, Muriel, e la coppia divorziò poi nel 91 e sposerà successivamente Tracy Quaid, una hostess americana di origine coreana, da cui avrà un altro figlio, Ryan. È ritornato più volte negli anni 80 a Sanremo con brani di minor successo e dopo un periodo di assenza dagli schermi nel 2003 è tornato ancora al Festival di Sanremo con Non si cresce mai, in duetto con il suo amico Little Tony, e riprende l'attività dal vivo che continua tuttora, in cui presenta, oltre ai suoi successi, anche molte cover di Elvis Presley e altri brani di rock and roll. Buon ascolto con Bobby Solo. Da una lacrima sul viso ho capito molte cose, dopo tanti tanti mesi ora so cosa sono per te. Una lacrima, un sorriso m'ha svelato il tuo segreto, che sei stata innamorata di me ed ancora lo sei. Non ho mai capito, non sapevo che tu mi amavi, ma come me non trovavi mai il coraggio di dirlo. Ma poi
una crema sul viso, è un miracolo d'amore che si avvera in questo istante per me, che non amo che te. Sapevo che tu mi amavi, ma come me non trovavi mai il coraggio di dirlo. Ma poi quella lacrima sul viso è un miracolo d'amore che si avvera in questo istante per me, che non amo che te, che te. Questa mano, zingara, dimmi pure che destino avrò. Parla del mio amore, io non ho paura, perché lo so che ormai non m'appartiene. Guarda nei miei occhi, zingara, vedi l'oro dei capelli suoi, dimmi se ricambia parte del mio amore, devi dirlo, questo tocca a te. Ma se è scritto che lo perderò, come neve al sole si scioglierà un amore. Prendi questa mano, zingara. Il sole si scioglierà un amore. Prendi questa mano, zingara. Leggi pure che destino avrò. Dimmi che mi ama, dammi la speranza, solo questo conta ormai per me.